La poppa non esploderemo, paga di qua, paga di qua, paga di qua, paga di qua, paga di qua. La poppa non esploderemo, paga di qua, paga di qua. La poppa non esploderemo, paga di qua, paga di qua. La poppa non esploderemo, paga di qua, paga di qua. Paga di qua, paga di qua, paga di qua. Paga di qua, paga di qua. Paga di qua, paga di qua. Paga di qua.